non andartene docile in quella buona notte i vecchi dovrebbero bruciare e delirare al serrarsi del giorno in furia in furia contro il morire della luce benché i saggi conoscano alla fine che la tenebra è giusta perché dalle loro parole non diramano fulmini non se ne vanno docili in quella buona notte i probi con l'ultima onda gridando quanto splendide le loro deboli gesta danzerebbero in una verde baia si infuriano si infuriano contro il morire della luce gli impulsivi che il sole presero al volo e cantarono troppo tardi imparando ad avere afflitto il cammino non se ne vanno docili in quella buona notte gli austeri prossimi alla morte con cieca vista accorgendosi che gli occhi spenti potevano brillare come meteore e gioire si infuriano si infuriano contro il morire della luce e tu padre mio là sulla triste altura maledicimi benedicimi ora con le tue lacrime furiose te ne prego non andartene docile in quella buona notte infuriati infuriati contro il morire della luce grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti